E' l'amore a trionfare a Favara. Ancora un'altra coppia di coniugi festeggia i 50 anni di matrimonio. Parliamo dei signori Calogero Bullo e Marianna Sicilia, 76 anni lui, 68 anni lei. Si sono sposati l'8 aprile del 1967 nella chiesa vecchia di San Giuseppe Artigiano di Favara. E' stato amore a prima vista per il signor Calogero. Ha notato la giovane e bella Marianna ad un matrimonio ed ha capito subito che lei sarebbe stata la donna della sua vita. Sposatisi sono nati tre figli, Antonino, Giosetta e Giorgia. I coniugi Bullo sono adesso nonni di due nipoti, Sofia e Ginevra. Oggi il rinnovo delle promesse di matrimonio presso la chiesa Beata Maria Vergine delle Grazie di Favara alla presenza di familiari e amici. Alla coppia Bullo Sicilia vanno i nostri migliori auguri.